Vita al sesto posto in Italia, in aprile a Venezia e Mestre inflazione oltre la media nazionale, l'indagine su 24 ore, il caso della spesa per la famiglia costa 3.800 euro all'anno, impennata nell'ultimo mese. Se ne parla anche sulla Tribuna, Treviso, quarta città più cara d'Italia, record in regione, prezzi più salati che a Milano e a Roma, i dati dell'Osservatorio Nazionale, i commercianti si difendono, c'è tanta concorrenza, facile trovare le occasioni. Perché il Veneto è così caro? Le città venete sono tutte tra le prime più care d'Italia. Ma io sono meravigliata, devo dire, da questo... Nelle prime 50 città più care d'Italia non c'è una sola città del sud. Beh, questo è da sempre. Da sempre, indubbiamente nel sud la vita è sempre costata meno, la vita nel senso della spesa, si sta parlando quindi della quotidianità, del caffè piuttosto che del latte o del pane e della spesa in genere, cioè quello che comunque la famiglia affronta per primo, come indubbiamente, esatto. E da sempre il sud comunque è stato meno caro del nord, questo storicamente non è assolutamente un dato nuovo né una sorpresa. Mi meraviglia il fatto che le prime città siano tutte venete, perché non vi è motivo per cui il Veneto debba essere una regione che più cara rispetto alle altre, assolutamente. Potrebbe essere benissimo nella media, e comunque vi sono anche moltissime politiche di in qualche modo di mediazione per andare incontro, pensiamo ai mercati della frutta e della verdura fatti direttamente, i cosiddetti farmer market, ecco, tanto per intenderci, che sono ormai una realtà abbastanza consolidata. Pensiamo che siamo stati la prima regione che ha introdotto i distributori del latte, i distributori dei detersivi, cioè, ci sono tantissime agevolazioni, quindi mi meraviglia di come obiettivamente si continui ad essere comunque a vette così poco. Anche perché chiaramente per poi un cittadino, una famiglia veneta che ha lo stesso stipendio di una campana, cioè scoprire che Milano o Roma costano meno care di Treviso fa un pochino impressione, perché poi vuol dire che la vita diventa più difficile, insomma, per... Io ripeto, di Roma non mi meraviglio, Roma sappiamo che costa meno la vita rispetto a noi. Bisogna anche però fare una distinzione, perché un conto è se parliamo di spesa, un conto è se parliamo di tutto il resto, perché poi parliamo di sanità. Da noi indubbiamente una famiglia che ricorre a qualunque genere di cura non sostiene assolutamente le spese che invece deve sostenere in città come Napoli o Roma, dove è costretto per forza di cose a ricorrere a una sanità privata per avere una sanità di qualità. Quindi voglio dire, bisognerebbe forse questo genere di analisi farla nella sua interezza e non solo fermandosi al paniere della spesa. Visto che lei si occupa di bilancio, il bilancio della Regione Veneto invece come va? Qui parliamo del bilancio delle famiglie. Il bilancio della Regione Veneto va benissimo, nel senso che la finanziaria che abbiamo votato e il bilancio di previsione che abbiamo votato entro dicembre è partito immediatamente, proprio perché ritenevamo fosse uno strumento infinitamente necessario per affrontare la crisi. Quello che è di difficilissima gestione è il patto di stabilità. Obiettivamente in una regione come la nostra, dove non solo il meccanismo... Cosa vuol dire? Lo vogliamo spiegare per una volta? Perché tanti sentono a casa parlare del patto di stabilità. Il patto di stabilità non è nient'altro che un vincolo imposto dall'Unione Europea e poi a cascata ovviamente dal governo nazionale per... Quindi precisiamo che non è una scelta del governo nazionale, ma ci arriva dall'Europa. Certamente, per calmierare quello che è appunto il debito pubblico e la spesa pubblica, e quindi in un qualche modo quel meccanismo che la fa aumentare a volte a dismisura.